Musica Ma dove cazzo l'hai messa, porta... Davanti a me vedo tutto meno che quello che dovrei vedere Ma è possibile che sia così degli imbecilli? Ma che oh! Anche Tite che ti mette a passare davanti, Dio! Dio po' Dio! Ma bisogna essere degli stronzi però, eh! Ma dove cazzo? No, l'hai dato indietro, non ho parole! Non ho parole! Mamma mia, la salvo stazione! La salvo stiamo avanti! Grazie a tutti.